Musica Musica Tempo di assassinare qualche puttanella Bene, prima regola di ogni assassino Contare sempre le proprie vittime Oddio quante cazzo erano Io ne ho contate tipo 3 o 4 Ok, un'altra regola di ogni assassino Attaccare sempre il bersaglio più vicino Mmm, si Posso sentire il tuo odore attraverso il muro Ok Seconda regola di ogni assassino Le mosse devono essere brevi e scattanti Parabam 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 PAM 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 Ed ecco che il primo bersaglio è a terra Terza regola di ogni assassino Mai lasciare un corpo ben in vista Ed infatti posizionando questo Bandito morto su questa sedia Adesso non è più un cadavere Incriminante Ma un semplice bandito che si prende la sua meritata siesta Ti piace fare la siesta eh bandito messicano Sì Sì ti ho appena accoltellato una sisa E te non ci puoi fare niente Perché sei morto Oh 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 cazzo Ok sono stato sgamato merda Quanti sono li posso prendere? Uno due tre quattro cinque Ok regola cinque di ogni assassino In momenti di crisi Correre Regola sei Abbassare la difficoltà Nuova missione L'obiettivo Victoria Vici Il giorno del suo matrimonio con quel tizio là La devo uccidere davanti a tutta questa folla La chiave Negli omicidi di questo genere È la discrezione Non farsi notare Bambino Bambino Stai interrompendo il mio Dossier della missione Ancora una parola E ti parte una crocca in bocca Capito? Hm? Ok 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 basta Fuori dalle palle Adesso che ci siamo tolti quel rompipalle dalle palle Possiamo andare avanti Ecco il bersaglio Preparati alla tua morte Vittoria Preparati alla tua morte Sto arrivando Discrezione Devo essere silenzioso Come un fantasma In una casa di fantasmi Silenzioso e furtivo Shhh Ti non hai visto niente Muori Missione compiuta Ok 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 Sono stato sgamato Scappare Scappare Piano B Fuga Sta zitta Ok Allora Vieni qua Vieni qua Te che cazzo Che cazzo Muori vecchia Oh no Non mi farà uccidere da una cazzo di vecchia Sì Sì ok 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 Adesso scappo Adesso scappo No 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 Ti prego Ti prego Andiamo dai Ok andiamo Che cazzo fai là tutto Ma ti levi dalle palle Sto provando a scappare Ok ok Ho fatto altri nemici Altri nemici Porca troia Ok Il cimitero Scappare Scappare Oh oh Un altro assassino Ma Che cazzo Fratello assassino Bella lucertolina Sì vai Fai il tuo lavoro Dai Sì È stato lui L'ha ucciso lui Uccidetelo Davi Così sì Ehi Ehi Guarda che è stato lui Io non c'entro niente Ho solo il suo vestito uguale Scappa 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 No Che cazzo vuoi Che cazzo Leva le palle Ce ne va Non è merda Ti tacco la coda Noi Che vado Che vado Non è scappo Sei un cazzo Sei te Sei te il responsabile Di tutto questo Vieni qua Ma bambino del cazzo Niau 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 Soffrirai Soffrirai Niau Missione compiuta